spesso il male di vivere ho incontrato. Era il rivo strozzato che gorgoglia, era l'incartocciarsi della foglia, riarsa, era il cavallo stramazzato. Bene non seppi, fuori del prodigio che schiude la divina indifferenza, era la statua nella sonnolenza del meriggio e la nuvola è il falco alto levato. Forse un mattino andando in un'aria di vetro, arida, rivolgendomi, vedrò compirsi il miracolo. Il nulla alle mie spalle, il vuoto dietro di me, con un terrore di ubriaco. Poi, come su uno schermo, s'accamperanno di gitto alberi, case, colli per l'inganno consueto. Ma sarà troppo tardi. Ed io me ne andrò zitto tra gli uomini che non si voltano, col mio segreto. Arsenio. I turbini sollevano la polvere sui tetti a mulinelli e sugli spazi deserti ove i cavalli incappucciati annusano la terra, fermi innanzi ai vetri luccicanti degli alberi. Sul corso in faccia al mare tu discendi in questo giorno, or piovorno, ora acceso, in cui par scatti a sconvolgerne l'ore, uguali, strette in trama in un ritornello di castagnette. È il segno d'un'altra orbita. Tu seguilo. Discendi all'orizzonte che sovrasta una tromba di piombo, alta sui gorghi, più d'essi vagabonda. Salso nembo vorticante, soffiato dal ribelle elemento alle nubi, fa che il passo sulla ghiaia ti scricchioli e ti inciampi il viluppo dell'alghe, quell'istante forse molto atteso che ti scampi dal finire il tuo viaggio, anello d'una catena, in moto andare, oh troppo noto delirio, Arsenio di mobilità. Ascolta tra i palmizi il getto tremulo dei violini, spento quando rotola il tuono con un fremer di lamiera percossa. La tempesta è dolce quando sgorga bianca la stella di canicola nel cielo azzurro e lunghe par la sera che è prossima. Se il fulmine la incide, dirama come un albero prezioso entro la luce che s'arrosa. E il timpano degli zigani è il rombo silenzioso. Discendi in mezzo al buio che precipita e muta in mezzogiorno in una notte di globi accesi, dondolanti arriva. E fuori, dove un'ombra sola tiene mare e cielo, dai gozzi sparsi palpita l'acetilene, finché goccia trepido il cielo, fuma il suolo che t'abbevera, tutto d'accanto ti sciaborda, sbattono le tende molli, un fruscio immenso rade la terra, giù s'afflosciano stridendo le lanterne di carta sulla strada. Così sperso tra i vimini e le stuoie grondanti, giunco tu che le radici con sé trascina, viscide, non mai svelte, tremi di vita e ti protendi a un vuoto risonante di lamenti soffocati, la tesa ti ringhiotte dell'onda antica che ti volge e ancora tutto che ti riprende, strada, portico, mura, specchi, ti figge in una sola ghiacciata moltitudine di morti. E se un gesto ti sfiora, una parola ti cade accanto. Quello è forse Arsenio. Nell'ora che si scioglie il cenno d'una vita strozzata per te sorta e il vento la porta con la cenere degli astri. Dalle occasioni verso Vienna. Il convento barocco di schiuma e di biscotto adombrava un scorcio d'acque lente e tavole imbandite, qua e là sparse di foglie e zenzero. Emerse un nuotatore, sgrondò sotto una nube di moscerini, chiese del nostro viaggio, parlò a lungo del suo d'oltreconfine. Additò il ponte in faccia che si passa, informò con un solo di pedaggio, salutò con la mano, sprofondò, fu la corrente stessa. E al suo posto battistrada balzò da una rimessa un bassotto festoso che latrava.
fraterna unica voce dentro la Aliuba che parte. Non il grillo, ma il gatto del focolare orticonsiglia, splendido lare della dispersa tua famiglia, la casa che tu rechi con te ravvolta, gabbia o cappelliera, sovrasta i ciechi tempi come il flutto, arca leggera, e basta al tuo riscatto. Non recidere, forbice, quel volto. Non recidere, forbice, quel volto, solo nella memoria che si sfolla, non far del grande suo viso in ascolto la mia nebbia di sempre. Un freddo cala, duro il colpo svetta, e la cacia ferita da sé scrolla il guscio di cicala nella prima belletta di novembre. Nuove stanze. Poiché gli ultimi fili di tabacco al tuo gesto si spengono nel piatto di cristallo, al soffitto lenta sale la spirale del fumo, e gli alfieri e i cavalli degli scacchi guardano stupefatti, e nuovi anelli la seguono, più mobili di quelli delle tue dita. La Morgana che in cielo liberava torri e ponti è sparita al primo soffio. S'apre la finestra, non vista, e il fumo s'agita. Là, in fondo, altro stormo si muove, una tregenda d'uomini che non sa questo tuo incenso nella scacchiera di cui puoi tu sola comporre il senso. Il mio dubbio d'un tempo era se forse tu stessa ignori il giuoco che si svolge sul quadrato e ora è nembo alle tue porte. Follia di morte non si placa a poco prezzo, se poco è il lampo del tuo sguardo, ma domanda altri fuochi, oltre le fitte cortine che per te fomenta il dio del caso, quando assiste. Oggi so ciò che vuoi. Batte il suo fioco tocco la martinella ed impaura le sagome d'avorio in una luce spettrale di nevaio. Ma resiste e vince il premio della solitaria veglia. Chi può con te allo specchio ustorio che acceca le pedine opporre i tuoi occhi d'acciaio? Sulla colonna più alta moschea di Damasco dovrà posarsi lassù il Cristo giustiziere per dire la sua parola. Tra il pietrisco dei sette greti insieme s'umilieranno corvi e capinere, ortiche e girasole. Ma in quel crepuscolo eri tu sul vertice, scura, l'ali ingrommate, stronche dai geli dell'Antilibano, e ancora il tuo lampo mutava in vischio i neri diademi degli sterpi. La colonna sillabava la legge per te sola. Stremare. L'anguilla. L'anguilla, la sirena dei mari freddi che lascia il Baltico per giungere ai nostri mari, ai nostri estuari, ai fiumi che risale in profondo sotto la piena avversa, di ramo in ramo e poi di capello in capello, assottigliati, sempre più addentro, sempre più nel cuore del macigno, filtrando tra gorielli di melma finché un giorno una luce scoccata dai castagni ne accende il guizzo in pozze d'acqua morta, nei fossi che declinano dai balzi d'Appennino alla Romagna. L'anguilla torcia, frusta, freccia d'amore in terra che solo i nostri botri, i disseccati ruscelli pirenaici, riconducono a paradisi di fecondazione. L'anima verde che cerca vita là dove solo la morte, l'arsura e la desolazione, la scintilla che dice tutto comincia quando tutto pare incarbonirsi, bronco seppellito, l'iride breve gemella di quella che incastonano i tuoi cigli e fai brillare intatta in mezzo ai figli dell'uomo immersi nel tuo fango. Puoi tu non crederla, sorella? Da Satura, Xenia.
Avevamo studiato per l'aldilà un fischio, un segno di riconoscimento. Mi provo a modularlo nella speranza che tutti siamo già morti, senza saperlo. Non ho mai capito se io fossi il tuo cane fedele e incimurrito o tu lo fossi per me. Per gli altri no, eri un insetto mio, smarrito nel bla bla dell'alta società. Erano ingenui, quei furbi, e non sapevano di essere loro il tuo zimbello, di essere visti anche al buio e smascherati da un tuo senso infallibile, dal tuo radar di pipistrello. La storia non si snoda come una catena di anelli ininterrotta. In ogni caso, molti anelli non tengono. La storia non contiene il prima e il dopo, nulla che in lei borbotti a lento fuoco. La storia non è prodotta da chi la pensa e neppure da chi l'ignora. La storia non si fa strada, si ostina, testa il poco a poco, non procede né recede, si sposta di binario e la sua direzione non è nell'orario. La storia non giustifica e non deplora. La storia non è intrinseca perché è fuori. La storia non somministra carezze o colpi di frusta. La storia non è magistra di niente che ci riguardi. Accorgersene non serve a farla più vera e più giusta. La storia non è poi la devastante ruspa che si dice lascia sotto passaggi, cripte, buche, nascondigli. C'è chi sopravvive. La storia è anche benevola. Distrugge quanto più può. Se esagerasse, certo sarebbe meglio, ma la storia è a corto di notizie, non compie le sue vendette. La storia gratta il fondo come una rete a strascico, con qualche strappo e più di un pesce fuggente. Qualche volta si incontra l'ectoplasma di uno scampato e non sembra particolarmente felice. Ignora di essere fuori, nessuno gliene ha parlato. Gli altri, nel sacco, si credono più liberi di Summersea. Lebeda Summersea. Certo i gabbiani cantonali hanno teso invano le briciole di pale che io gettavo sul tuo balcone perché tu sentissi anche chiusa nel sonno le loro strida. Oggi manchiamo all'appuntamento tutti e due. Il nostro breakfast gela tacataste per me di libri inutili e per te di reliquie che non so. Calendari, astucci, fiale, creme. Stupefacente il tuo volto s'ostina ancora, stagliato sui fondali di calce del mattino. Ma una vita senza ali non lo raggiunge e il suo fuoco soffocato è il bagliore dell'accendino.